cu bumpy. Si tu quiere maraca, sagon chichi ki bon chichi ki bon. Ai ai ai! Salve chérie, chérie vediamo. E il fatto a farci incontrare. Grillo, ma ti senti bene? Oh, chérie. È scritto nelle stelle che siamo destinati a stare insieme. Baciami. Questo è impazzito. Ehi, Fatina, hai visto Pinocchio? Grillo, Grillo, ma ti senti bene? Mi hai spaventata. Guarda, ti è caduto il cappello. Il cappello? Quale cappello? Ah, sì! L'ho preso nel laboratorio di magia di Merlino. Diceva che era magico. Chérie, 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 vediamo. Ancora? Un'altra volta? E lasciami, lasciami! Oh, chérie, è scritto nelle stelle che siamo destinati a stare insieme. Baciami! Aiuto! Alice? Aiuto! Alice? Alice? Oh, oh, come hai osato tradirmi? Oh, cosa vedo nei miei occhi, Alice? Mi stai spezzando il cuore? Aiutami, cappellaio, sono la Fatina! Sei la Fatina? Sì! Non sei la mia chérie? No! Allora te la puoi prendere? Oh, Alice, Alice, come hai potuto? Cappellaio, ma sono la Fatina! Non sei la mia Alice? No, sono la Fatina! La Fatina piccolina? Sì! Allora te la puoi tenere tu? No, te la puoi prendere! No, è tua! No, è tua! No, è tua! No, è tua! Basta! È tua. Ehi, tu? Oh, chi sei? Io sono il cappellaio verde! Oh, ma il cappello non è verde. Ma io sono tutto verde. Sì, ma qui cappellaio sono io. Ehi, cappellaio, che ci fai qui? E tu, Fatina? Ti vedo preoccupata, tutto bene? Visto, cappellaio, è il grillo. Gli succede quando mette il cappello. Oh, sì, proviamo. Oh, chérie, chérie. Noi siamo nati per mille balene. Dove è andato Pinocchio? Chérie, chérie, tu non mi avevi detto che avevi un bambino? Alice, hai avuto un figlio? E chi è il padre? Chérie, chérie. Ho avuto un figlio con chérie. Oh, Alice, non ci sto capendo più niente. Cappellaio, dammi questo cappello. Sono la fata turchina e non ho nessun figlio. Allora Pinocchio, chi è figlio? Chérie o Geppetto? Basta, andate via tutte e due. Scusa, Fatina, io volevo... Via! Ma io volevo dire... Via! Chérie, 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 chérie. Ma com'è possibile? Tutti questi personaggi, un attore come me e nemmeno mi piace. Pinocchio, Pinocchio. Inizio a sentire delle voci. Mi sa che mi devo far vedere da un buon medico. Sto perdendo la testa presso questi social. Ma com'è possibile? Pinocchio, ritorna in te. Com'è possibile che non mi vedi e non mi senti? Ma questo è un cretino. Scrive che se canto faccio meno danni. Vabbè, poi faccio delle foto stupide e subito like e commenti. Ok, se questo è quello che volete. Pinocchio, ma non ti arrabbiare. Ecco, questa vi piace? No, oggi non vi piace proprio nulla. Ci vorrebbe la bacchetta magica. Fatina, proprio te cercavo. Me? Sì. Pinocchio, ma mi vedi? In che senso? Riesci a vedermi? Mica sono diventato cieco. Pinocchio, ma riesci anche a sentirmi? Sì, Fatina, riesco a vederti e a sentirti. Che problemi hai? Io? Ma se tu da quando sei vicino a quel telefonino non mi vedi e non mi senti, e nemmeno a quel povero grillo riesci a sentire e a vedere. Telefonino? Ah, sì, a proposito, devi prestarmi la tua bacchetta magica. E che devi fare? Uffi, e non fare sempre la mammina. E cosa devi fare? E fai il bimbo buono e ritorna presto a casa? Mi serve. Devo fare un po' di magia sui social. Voglio diventare famoso. Pinocchio, ma se sei famoso in tutto il mondo? Una volta. Adesso con i telefonini e la tecnologia non mi riconosce più nessuno. A parte vecchi come te. Pinocchio, ma perché mi parli così? Io ti voglio bene, sei come un figlio per me. Ma non sono tuo figlio. E anche se lo fossi mi tratti male. Nel mondo umano i genitori fanno fare tutto ai figli. Non li pensano proprio. E purtroppo lo so, questo non va bene, deve cambiare. Ecco, vedi? Vuoi sempre cambiare gli altri. Ma perché non cambi tu e mi dai la bacchetta magica? Mio buon Pinocchio, non fare così. Io lo so che sei un bravo bambino, ma come in tutte le cose ci vuole buon senso e responsabilità. La tecnologia è utile se utilizzata bene, altrimenti fa male. E basta! Non voglio sentire nulla. E allora, questa bacchetta magica? L'ho prestata a Merlino. E non potevi dirmelo prima? Mi fai perdere solo tempo. Fatina, se non vuoi aiutarmi a diventare famoso sui social, almeno lasciami in pace. Come devo fare?
Questa cosa della tecnologia è davvero pericolosa. Se tutti i bambini fanno come Pinocchio, sarà una rovina non solo per il regno delle favole, ma per tutto il mondo. Prendi la tua valigia, riempila di magia e viaggia sulle ali della fantasia. Sognare non costa niente, basta solo qualche ingrediente, un pizzico di follia del cuore e della mente. Immagina un mondo nuovo con tante giostre sospese in volo, colline di cioccolato, nuvole di zucchero filato. Inventa un mondo diverso, un luna park fino all'universo, le stelle di caramelle, i pianeti come ciambelle. Immagina sognando, immagina pensando una fantastica realtà. Prendi il tuo zainetto, riempilo di tanto affetto e vai donando amore e rispetto. Sognare possono tutti, sia cattivi e sia brutti. Fai come la natura, dà sempre i suoi frutti. Immagina un mondo strano come un circo al contrario, l'elefante tra i